Yeah, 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 yeah! Yeah, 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 yeah! Scatenerò su di voi un diluvio universale. Tu costruirai un'arca e a bordo farai salire due animali di ogni specie. Tito, tito! Un maschio e una femmina. Uno di noi è spacciato. E come entreranno? Gli elefanti faranno la cacca? Siamo stati invitati al più grande ristorante all you can eat del pianeta. Fidati di me, Tito. Ho in mente un piano. Ecco il leone. Sei pronto a cantare? È arrivato il mio momento. Ecco a voi, leone. Temibile gattone. Lui rugisce un salto. Leone. Leone. Del mondo è lui il padone. Cos'è? Leo, leone. Del mondo è lui il padrone. Tito e Binni a tutto ritmo. Dall'11 aprile al cinema.